Un addio semplice e discreto, ma affettuoso, in perfetto stile Molinari. In tanti hanno voluto dare l'ultimo saluto alla senatrice dal cuore grande che si è spenta il 19 ottobre all'età di 92 anni nella sua abitazione di Via Barbera. Nel giorno del silenzio, della commozione e del rispetto, molti hanno voluto ricordarla e renderle omaggio, partecipando alla cerimonia funebre alla Chiesa dei Santi Martiri Giapponesi, perché la senatrice Mafalda Molinari era una donna grande che ha fatto la storia della città, portando il nome di Civitavecchia a livello internazionale. Il sindaco Antonio Cozzolino con la fascia tricolore, il gonfalone di Civitavecchia e poi rappresentanti del mondo politico nazionale e locale, rappresentanti della sanità locale e ovviamente la sua numerosa famiglia e i dipendenti dell'azienda Molinari, tutti stretti nel ricordo di una donna come poche, la cui generosità è stata sottolineata da più parti. Con lei se ne va un pezzo di storia della Molinari insieme ai fratelli e al padre Angelo. Mafalda fu tra le fondatrici dell'azienda di famiglia. Negli anni riuscì con passione e dedizione a condurla fino alla notorietà dei giorni nostri e a rendere il marchio Sambuca Molinari prestigioso ed apprezzato anche a livello internazionale. Di grande statura professionale e morale, fu tra le prime donne fin dagli anni 50 ad avere un ruolo attivo nel mondo industriale italiano. Nonostante i successi, continuò a condurre una vita semplice e riservata, lontana dalla mondanità. Fu da sempre partecipe della vita politica del paese fino all'elezione nel 1994 al Senato della Repubblica. Figura di rilievo per la città di Civitavecchia, a cui è rimasta da sempre legata, contribuendo con grande generosità allo sviluppo di attività culturali e sociali, soprattutto nel mondo della solidarietà e del volontariato. Negli ultimi anni della sua vita si è dedicata alle attività benefiche della Fondazione Angelo Molinari, da lei stessa fondata in memoria del padre, impegnata in ambito medico, sanitario e sociale. Lascia un vuoto incolmabile nei suoi familiari e in quanti hanno avuto la fortuna di conoscerla e apprezzarla. Veramente senza pari la Sambuca Molinari, un consiglio quindi accetta, occhio all'etichetta, un buon drink lo prepari con Sambuca Molinari, però prima dammi retta, occhio all'etichetta, col caffè a gustare impari la Sambuca Molinari, credo siamo stati chiari, la Sambuca Molinari è buonissima e perfetta, ma occhio all'etichetta, Sambuca extra Molinari, una Sambuca veramente extra.